E vai, si spostano! Il muro di gomma cade! Dopo il muro di perlino il muro di gomma! Oppure parla indietro, chi lo sa? Si muovono senza vedere chi c'è il tuo cuore! E vai, si spostano! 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 E vai! E vai, si spostano! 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 E vai! Grazie di Pietro! Grazie a tutti! Grazie a tutti!